La mia biografia, Inversi. Nato a Roma, ormai sessantenne, vive la vita come un trentenne, ingegnere meccanico di formazione e imprenditore di professione. Quinta generazione di industriali, nelle cartiere, feltri e centrali. Un po' tecnico, un po' economista, anche dottore e a volte artista. Azzurri gli occhi, biondo il capello, di bell'aspetto e bel cervello. Ama i motori per terra e per mare, e la sua casa non è un casolare. Il suo sangue è tinto di blu, e quello è il colore che ama di più, perché è il colore del mare pontino, nel quale sguazza come un delfino. In poche rime qui si è descritto. Qui sull'attenti, fermo e diritto. Se il suo profilo non è deludente, la sua poesia è un po' impertinente. È il suo racconto della realtà, in cui la rima è musicalità. È l'espressione del suo pensiero, un po' scherzoso, ma sempre vero.